5, 4, 3, 2, 1, vai! In sinistra piena, tienila, in destra piena, cento addosso pieno, destra piena, cento attenzione, stacca per chicane, entrata a sinistra, 200, al pallo destra piena, nascosta, cento stacca per inversione, sinistra 1, sinistra piena, in destra piena, attenzione, stacca per sinistra 2, sinistra 2, 50, destra piena, cernila, allunga, in sinistra 4, per subito, destra 2, sale, sinistra 4, per subito, destra 2, sale, 200, destra 3, sfiora, destra 3, sfiora, attenzione, cento attenzione, stacca per chicane, entrata a sinistra, 50, sinistra piena, tieni 100, al salto, 200, alle gomme plus, sinistra 4, in sinistra 4, per subito, destra sinistra piena, scende, attenzione, attenzione, stacca per sinistra 2, stacca per sinistra 2, 50, destro 1, sale, 200, destra piena, 50, per subito, destra 3, taglia, destra piena, 50, per subito, destra 3, taglia, 100, in sinistra piena, taglia, in destra piena, 200, alla casa, sinistra 2, sfiora, sinistra 2, sfiora, in sinistra 2, in destra 2, destra 2, 50, inversione, sinistra 1, leva, sinistra 1, leva, 50, sinistra piena, 200, destra piena, a taglia, 200, all'albero, destra piena, 200, all'albero, destra piena, 150, chicane, entrata sinistra, destra piena, 100, allo stop, inversione, destra 2, allo stop, inversione, destra 2, destra piena, 200, all'albero, sinistra piena, sfiora, in sinistra piena, 300, all'albero, destra 4, corta, destra 4, corta, destra 4, corta, per subito, sinistra piena, in sinistra piena, sinistra piena, in sinistra piena, in destra piena, sfiora, 300, all'albero, sinistra destra, piena, sfiora, in sinistra destra piena, 100, all'albero, destra 4, tienila, 100, all'albero, destra 4, tienila, 100, all'albero, destra 4, tienila, destra 4 seca, 50 a Rozzit, sinistra 5, sfiora 100 al cartello, stacca, 3 d'inversione, destra 1 destra 1 destra piena 100 all'albero, destra piena, nascosta 100 addosso, tutto pieno 300 all'assieme, sinistra 2, taglia sinistra 2, taglia 100 addosso, sinistra 2, sfiora sinistra 2, sfiora destra piena, sfiora al verde, sinistra piena al muro, destra 3, taglia destra 3, taglia 100, destra piena, taglia destra piena, taglia, in sinistra 5, taglia addosso, 200 alla casa, destra 5 alla casa, destra 5 150, sanzione stacca, da Shikan addosso, tutto pieno alla 6, sinistra 5, vai per fine